10 destra 3 più tieni, 30 destri ritiene a ritarda, sinistra 2, gira apre per, destra 2 più 20 sinistra 4, tieni in ritarda poco, destra 3 per alla pianta, sinistra 3 più, lascia 20 sfiora, sinistra 4 più per destra, sinistra 5 destra 4 più 50, sconnesso attento, sinistra 4 meno 70 ringhiera, destra 2 più tieni viene in ritarda poco, sinistra 3 gira, tieni per ritarda poco, destra 3 meno in sfiora sinistra 3 più lascia, vai, 40 ritarda poco, destra 4 meno lascia, vai, 40 al cartello di attenzione destra 3 più, tieni subito tornante, sinistro apre 30 sinistra 6, lunga in destra 4, deciso in sfiora sinistra 4, lascia 40 ritarda sinistra 5 chiude 4, al muretto per alla casa ritarda poco destra 3 più, lascia in sfiora sinistra 5 più, lascia via 50, muro sinistra 4, ti rispiora in attento, ritarda destra 3, gira poco occhio interno occhio interno qua rispiora sinistra 3 più tieni finirei, destra 3 meno gira poco entra sinistra 4 meno deciso, via, via, via vai 100 sinistri destra 4, deciso pieno 40 stai a destra frena sinistra 3, frena sinistra 3 50 sinistra 4 frena destra 2 più veloce 40 destri sfiora sinistra 2 più veloce 40 ritarda destra 2 più chiude chiude in sinistra 3 meno taglia in destra 3 meno in sinistra 3 vai 30 tornante e destro stesso tempo 30 destra 4 meno 100 vista destra 5 attenzione subito i paletti sinistra 3 meno tieni sfiora sinistra destra 3 più lunga gira poco 40 ritarda destra 4 meno lunga in sfiora sinistra 3 gira poco lascia all'albero sfiora sinistra 2 gira poco in ritarda restra 3 lunga chiude 2 al rail in sinistra 3 gira poco per sfiora sinistra 3 più tieni subito sfiora destra 3 linea sfiora sinistra 3 più lascia in destra 4 tieni in inversione tornante sinistro stesso tempo 50 destra 5 lascia 100 sinistri entra tornante e destro 100 ritarda poco sinistra 3 meno gira gira al rail 70 destra 4 più via pieno sinistra 5 lunga in destra 5 100 destri tutto pieno fine ritiera sinistra 4 meno lascia 50 occhio destra 3 occhio interno non tagliare qua non tagliare in sfiora sinistra 4 via 30 destra 4 lascia per attenzione a destra 4 taglia tutto subito sinistra 4 lascia vai chiude 2 la ringhiera gira 20 sfiora sinistra 4 corta e andiamo destra 5 30 fine ringhiera sinistra 2 più lascia per sinistra 5 corta in sfiora destra 4 lascia 50 non troppo a sinistra destra 4 sporca in sinistra 5 lascia per sinistra 3 più lascia deciso in sfiora sinistra 3 meno gira poco tieni in destra 3 più lascia in sfiora sinistra destra 5 tieni in sfiora sinistra 3 più lascia deciso 70 fine rail sinistra destra 3 non tagliare sporco occhio per sinistra 5 deciso 100 frena destra 4 meno gira poco scivola sporco scivola sporco 40 sinistra 3 più lunga gira scivola questa occhio in sfiora destra 4 mossa per sinistra 4 in destra 3 più non tagliare scivola occhio questa sinistra 4 sta in centro subito sfiora sinistra 3 più tieni 30 sfiora destra 3 più 30 andiamo andiamo sinistra 5 30 entra destra 4 meno taglia sporca 30 rail sinistra 3 lascia 50 al rail ritarda molto destra 3 meno gira gira scivola occhio 30 sfiora sinistra 2 gira gira in destra 3 gira poco vai 50 non anticipare ritarda poco sinistra 3 meno lunga tieni per sinistra 5 corta segui dai 5 corta destra 3 corta 30 destra 3 meno tieni sfiora sinistra 3 occhio esterno ritarda poco destra 3 gira tieni taglia sporco in sinistra 3 bravo lunga lunga gira rail sporco sinistra 2 gira sporco sinistra 2 gira 30 destra 3 meno tieni in sfiora sinistra 3 per destra 4 e andiamo sinistra 5 destra 5 corta 50 destra 3 attento scivola occhio scivola no no 70 no destra 4 vai 50 destri no alle piante sfiora sinistra 2 più veloce 2 più veloce sotto di 1 50 sinistri sfiora destra 4 70 destri sinistra 4 più 30 ritarda poco e taglia destra 4 lascia per sinistra vai sinistra su dosso via via destra sinistra 5 destra 5 sinistra 4 tieni rail destra 3 gira veloce apre 30 in sfiora destra 3 più subito non tagliare sinistra 3 meno per sinistra 3 più rail destra 3 meno gira in sinistra 3 più lunga ti ricorda ti ricorda qua in destra 3 meno in sinistra 3 tieni sfiora destra 3 gira poco apre 4 via sinistra 4 meno tieni in destra 4 in sinistra 4 lascia adesso vai gas tu via via 70 destra 3 meno gira poco occhio 50 sinistri sinistra 5 destra 5 in sinistra 3 taglia 3 taglia in destra 5 sinistra 4 deciso 30 destri sinistra 4 tieni attenzione destra 3 meno gira occhio in sinistra 2 più apre 4 e adesso via tutto sfiora destra 4 pieno 30 tutto pieno 0-3 30 11 0-3 23 21